Preghiera a Sant'Andrea d'Avellino, protettore contro la morte improvvisa. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Gloriosissimo Sant'Andrea d'Avellino, che siete venerato come protettore contro la morte improvvisa, fiduciosamente vi preghiamo di preservarci da un male così pericoloso e frequente. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo ai nostri debitori e non ci indurre in tentazione ma liberaci dal male. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Per intercessione di Sant'Andrea, o Signore, liberaci dalla morte improvvisa. Gloriosissimo Santo, semmai per i giusti giudizi di Dio dovessimo essere colpiti da malattie che mettono improvvisamente in pericolo la nostra vita, vi preghiamo di ottenerci almeno il tempo di ricevere i santi sacramenti e morire in grazia di Dio. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo ai nostri debitori e non ci indurre in tentazione ma liberaci dal male. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Per intercessione di Sant'Andrea, o Signore, liberaci dalla morte improvvisa. Gloriosissimo Santo, che patiste prima di morire, per gli assalti del demonio, una fiera agonia, dalla quale vi liberarono la Beatissima Vergine e San Michele Arcangelo, devotamente vi preghiamo di aiutarci nel punto tremendo della morte nostra. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Per intercessione di Sant'Andrea, o Signore, liberaci dalla morte improvvisa. Amorosissimo Santo, che con due voti così sublimi, uno di crescere ogni giorno nella perfezione e l'altro di negare ogni cosa, anche minima, alla vostra volontà, e con tante fatiche sostenute, fino allo spargimento del sangue, a gloria di Dio e per la salute delle anime, nella riforma dei monasteri, nella santificazione dei popoli, nella conversione dei peccatori con la parola, con gli scritti, con le orazioni, con l'esempio, vi meritaste ancora vivente che Gesù Cristo vi mandasse i suoi angeli ad assistervi, i suoi santi a visitarvi, la sua dolcissima madre a consolarvi e che egli stesso venisse a beatificarvi. Voi, che foste arricchito di lumi celesti e profetici, della cognizione delle cose segrete e lontane, della potenza di far miracoli sino a risuscitare i morti, assisteteci presso il Clementissimo Signore,
perché salvi queste anime nostre redente col suo preziosissimo sangue, e perché conosciamo che a perderle non vi è cosa più facile della morte improvvisa, oggi tanto frequente. Vi supplichiamo a difendercene come protettore, sicché, muniti dei Santissimi Sacramenti e con la perfetta contrizione dei nostri peccati, possiamo passare all'altra vita, dove speriamo in vostra compagnia di amare e benedire il Dio per i secoli eterni. Amen. A te della Lucania, plecaro figlio e vanto, si innalza il nostro canto sull'ali dell'amor. Salve, o inclito serafico d'Avellino, del tuo ardor divino infiamma i nostri cuor, infiamma i nostri cuor. Dispregiatore magnanimo del mondo traditore, sol vivi per l'amore del mondo di lassù. Ascendere, ascendere ognor e senza posa all'ardua e luminosa vetta della virtù. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.